L'Italia del Nord che il nostro Alfonso Giuliano ci sta raccontando in questi giorni, con un viaggio in quegli italiani che non si sentono più tali, sono gli indipendentisti veneti. Vediamo Alfonso Giuliano. Cosa ne pensi di tutti questi movimenti di indipendenza veneta, addirittura liberazione del Veneto? Nella zona pensiamo che tanto lavoriamo e poco utilizziamo di quello che noi produciamo dal punto di vista economico. Non votereste per andare via dall'Italia? Sì, speriamo sì, non volumi. Noi altri siamo per l'indipendenza, ma fatta velocemente, no? Tanto tempo, perché qui intanto in mai fuori quel poco cosa sta. L'indipendentismo veneto lo possiamo sostanzialmente dividere in due grandi categorie. I nostalgici, quelli che vogliono ripristinare la Serenissima dov'era e com'era, e quelli che invece utilizzano il portato storico della Serenissima per identificare il popolo veneto. L'indipendenza noi la vogliamo per via istituzionale, forse taluno non ha ancora capito in Italia e a Roma che il nostro gioco è un gioco sulla legalità, la libera manifestazione del pensiero la eserciteremo volente o nolente lo Stato, quindi il governo italiano, volente o nolente la Corte Costituzionale, come stanno facendo i nostri amici catalani.